Di Bruno Mancini che giunga da lontano Ancora mi chiama la voce notturna vagante tra le mie chiese infrante Stanotte ti ho sognato Un palpito, un eccesso, un rombo d'amazzone giammai delusa Non basta un sortileggio a carpire dalle parole astratte I movimenti, i suoni, i turbamenti, gli sguardi, gli impedi, gli odori La scena illuminata dal sole o dalla luna Non basta un incantesimo per darmi accesso all'antro, all'advento, del cuore di una donna A questo pensa il sole Stamane ti ho sognato Le coccole nel mare, profonde, che poi risucchia il pescatore appassionato Stamane ti ho sognato Le coccole nel mare placido Simile a bimbo che venga da lontano